3, 2, 1, vai! e rove la prom reduce 1, 2, 2, 3, 2, 3 1, 2, 3, 2, 3, 3, 3, 3 3, 4, 3, 4 3, 4 4, 5, 5 4, 4, 6 5, 5, 6 3, 6 Gira, gira Finito da 6, 150 Destra 5 Non tagliare qua Finito da 5, 90, 100 Vai, 100 Destra 3, gira 50 vinta Finito da piena Finito da 5, 90 200 Destra 2, 50 Destra 5, 40 Destra 6, 10 Finito da 3, gira Destra 3, 30 Finito da 4 Finito da piena, 150 Finito da piena, 50 Finito da 5, 40 80 In cima, per Finito da 5, 20 Finito da 5, 40 Più di qua, più di qua Finito da 5, 40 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 Un video di qua Finito da 6, 50 Finito da 5, 50 Abil три, 20 Finito da 5, 40 20 Sinistra 5 Tira Sinistra 6 50 vinta Sinistra 4 50 vinta Sinistra 4 Contata Sinistra 3 Contata Sinistra 5 Contata Sinistra 6 Sinistra 4 Contata Sinistra 4 Sinistra 5 Tira Cinta vinta Sinistra 4 Sinistra 5 Gira qua Gira gira Sinistra 5 20 Sinistra 300 Sinistra 5 Sinistra 5 200 65 400 400 65 Piera 400 Sinistra 3 Gira qua Gira gira 100 Vai Vai 100 64 Gira qua Gira gira 30 66 30 64 Vinta S Contrato buono Atecchino Contrato buono Dezito Vinta 5 20 Nessra 4 S Quasi si in testa Nel gasset 36 Lunga Nel 50 16 26 2030 Attenzione Vintra Due Pune 60 60 3, 20-50 resta 4, 30 resta 4 resta 5 resta 4, più di 50 resta 5, porta, portata resta 4, 20 resta 4, sinistra 6 Ci guarda ditta!